Amore, ti vedo debilitato, perché non bevi qualcosa? Perché? Bevi qualcosa, amore, sei debilitato! Che? Amore, sei debilitato! Vuoi bere qualcosa? Sono a stella, ma... Ma mi rovina tutto, io non lo so! Oh, finalmente! Ok, so bevendo! Ecco, bevavo! Telenovela! Non è niente! Ora stai molto meglio, amore, si vede! Posso? No, posso bere qualcosa?